Si sono dati appuntamento in piazza Garibaldi alcuni cittadini per manifestare e condividere un messaggio di pace, rimarcato anche dalla stessa parola pace che spicca tra i colori della bandiera, dal viola ai toni del blu e dell'azzurro, il verde, poi il giallo, l'arancione e il rosso. Una manifestazione dal titolo Insieme per la Pace, promossa dalla Dante Alighieri di Caltanissette, che ha visto l'adesione di altre associazioni come Italia Nostra, Storia Patria, le scuole e numerose realtà cittadine, dai comitati di quartiere ai club come Lions e Rotary. Presente anche l'amministrazione comunale. Intanto proseguono in città le veglie di preghiere in alcune parrocchie. Essere qui per un'idea, per un ideale, che è quello della pace, al di sopra di tutto. Pace, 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 pace.